Mi è stata data questa foto qualche tempo fa. Insieme ad essa c'erano altre immagini, tutte davvero affascinanti. Ma questa mi ha colpito in modo particolare e ho voluto provare a ricostruire un pezzo della nostra memoria, un frammento di come eravamo. Siamo a Perdascius, una piccola località del Sulcis. Le immagini si riferiscono al palco allestito nella piazza principale per la festa patronale di San Giacomo e Sant'Anna, che ogni anno si celebra alla fine di luglio. Osservando i colori della foto, la struttura del palco e le persone presenti, tutto fa pensare che siamo a cavallo tra gli anni 40 e 50. Gli uomini ritratti hanno un atteggiamento inequivocabile. Stanno per sfidarsi nei tradizionali canti sardi. All'epoca, come si usa dire da queste parti, si invitavano i cantadores de su Cabesusu, provenienti dal Logudoro, nel nord della Sardegna. Da noi erano molto apprezzati e ancora oggi gli anziani ne parlano con grande affetto. Si racconta che a far conoscere questo stile di canto nella nostra zona sia stato zio Daniele De Muro, buonanima. Era un uomo abile nelle relazioni, capace di creare legami anche con diverse realtà dell'isola. E, naturalmente, era un grande estimatore di questo genere di prosa. Erano altri tempi. La bravura dei cantadores non era solo nella voce, ma nella capacità di rispondere all'avversario con intelligenza, prontezza e creatività. Le loro parole catturavano il pubblico, coinvolgendo tutti in un'emozione condivisa. Canto sincera, mas amato e canto mas amare, mamma mia.